Oltre 600 persone hanno salutato Alberto Rizzotto, l'autista quarantenne alla guida del bus che è precipitato dal cavalcavia di Mestre, un trauma moltiplicato 21 volte, ha detto nell'omelia Don Alberto. Venezia, la capitale veneta degli sfratti, più di uno sfratto su 3 avviene nel territorio della città metropolitana, a lanciare l'allarme la CGIL. Alcuni rappresentanti della cinese Yutong avrebbero chiesto al Comune di Venezia di ripristinare l'utilizzo dei bus elettrici sospeso dopo i 2 incidenti avvenuti a Mestre. Il comitato danni da Movida è pronto a intentare una class action contro il Comune di Venezia dopo che i tentativi di dialogo sulla regolamentazione dell'attività dei locali notturni è a un punto morto. Partita in queste ore la campagna anti-influenzale dell'ULSS 3 Serenissima e a novembre partirà anche quella dei vaccini anti-Covid, arrivate 120.000 dosi. Nostra intervista all'ammiraglio Filippo Marini, nuovo comandante della Capitaneria di Porto di Venezia e direttore marittimo del Veneto. Parata di stelle del ciclismo Jesolo per la 10ª edizione di pedalata con il campione organizzata per lo Jesolo Bike Festival. In centinaia hanno partecipato all'iniziativa accanto ad alcuni dei nomi più famosi delle 2 ruote. Bentrovati, buonasera telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. Tanti fatti di cui dobbiamo darvi conto in questa edizione veneziana dei nostri telegiornali. Prima però il sondaggio di Ring che torna anche questa sera su Antenna 3 a partire dalle 21:15. Il tema è di strettissima attualità. Niente pista da bob a Cortina, giusto il numero in verde per dire sì, 0422 1626 691, quello in rosso per dire no, 0422 1626 690. Come sempre la chiamata è gratuita, l'esito questa sera a Ring a partire dalle 21:15 con Ferdinando Avarino in studio. Dicevamo i fatti e il fatto principale della giornata è l'addio, l'ultimo saluto ad Alberto Rizzotto nella parrocchia di Tezze di Vazzola. Alberto Rizzotto, l'autista del bus della strage di Mestre. Vicino alla chiesa di Tezze un cartello scritto dai bimbi della scuola d'infanzia. Ciao Alberto. Un paese intero ha voluto salutare l'autista quarantenne precipitato con l'autobus dal cavalcavia di Mestre. 21 vittime, 18 feriti, una tragedia immensa. Tante lacrime, tante domande, un dolore che non si placa. La cerimonia officiata dal vescovo di Vittorio Veneto, Monsignor Corrado Pizziolo, e dal parroco Don Alberto Basso, che nell'omelia dice: una casualità imprevedibile, forse una concomitanza di fattori, ha interrotto quella straordinaria avventura che è l'esistenza, fatta di affetti, di sentimenti, di progetti, di abilità, di sogni. Un trauma moltiplicato 21 volte, che pesa e quasi toglie il respiro. Poi il pensiero d'Alberto, amato, stimato, sempre sorridente, appassionato del suo lavoro. Alberto era una persona responsabile, prudente, appassionata del suo lavoro, premurosa verso il prossimo, e in mezzo l'autobus che guidava era nuovo, eppure non è bastato. Un abbraccio immenso, i cittadini si sono stretti alla mamma Mariella, al papà Luigi e al fratello Giulio, così come gli amici ed i colleghi del quarantenne che sono arrivati davanti alla chiesa a bordo di un bus, davanti la foto dello sfortunato autista. Tra i presenti anche il sindaco Giovanni Zanone, l'amministratore delegato della linea, la società proprietaria del mezzo Massimo Fiorese e l'assessore alla mobilità di Venezia Boraso. Le spiegazioni tecniche, mediche e scientifiche, ha detto nell'omelia Don Basso, non possono spiegare l'avventura dell'esistenza. Noi contiamo sulle nostre capacità di controllo, ma la vita ci può venire tolta in un secondo. La bara esce dalla chiesa avvolta nella bandiera dell'aeronautica, corpo nel quale aveva prestato servizio il papà di Alberto. La famiglia attende nel frattempo gli esiti di un approfondimento delle indagini che diano risposte ad una tragedia che per il momento è inspiegabile. Intanto alcuni rappresentanti della cinese Yutong avrebbero chiesto al Comune di Venezia di ripristinare l'utilizzo dei bus elettrici sospeso dopo i 2 incidenti avvenuti a Mestre. Lo ha riferito l'assessore comunale alla mobilità Renato Boraso ai microfoni della televisione pubblica. È un colosso, ha detto Boraso, che ha mandato i suoi rappresentanti, sono già qui e ci dicono dagli uffici che sono un po' arrabbiati, però sinceramente dopo 21 vittime, 15 feriti gravi, 12 feriti di sabato, noi abbiamo
abbiamo il dovere come pubblica amministrazione di applicare quello che è definito il principio di precauzione. Hanno chiesto il ripristino immediato del servizio e noi abbiamo risposto che in questo momento, finché non abbiamo certezza su dati tecnici veri e incontrovertibili, il servizio rimane sospeso. Così ha concluso l'assessore Renato Boraso. Venezia è la capitale veneta degli sfratti, più di uno sfratto su 3 infatti avviene nel territorio della città metropolitana. A lanciare l'allarme la CGIL. Il Ministero degli Interni ha incoronato Venezia capitale veneta degli sfratti. Durante il 2022 nel territorio della città metropolitana ci sono stati quasi 800 sfratti, il 34% di tutti quelli avvenuti in regione, cioè in Veneto più di uno sfratto su 3 e nella città metropolitana di Venezia, con un dato che è più del doppio di quello della provincia di Verona, seconda classificata. A livello nazionale invece Venezia è quinta, dopo Roma, Torino, Napoli e Varese. Rivendichiamo al governo di rifinanziare il fondo per la morosità incolpevole proprio per coloro che perdono il lavoro, perdono il reddito e quindi rischiano anche di perdere la casa. Questo strumento è assolutamente necessario, come è necessario finanziare il fondo per gli affitti. Daniele Giordano, segretario generale della CGIL di Venezia, che ha lanciato l'allarme, spiega l'esorbitante aumento degli sfratti anche con la scelta dei proprietari di affidarsi agli affitti turistici degli appartamenti. E lo fanno sia in termini di redditività ma anche perché hanno la paura che le famiglie non siano in grado di pagare gli affitti. Allora da questo punto di vista noi diciamo serve incentivare il canone concordato, perché è da un punto di vista fiscale vantaggioso per i proprietari e dall'altro ha dei canoni appunto calmierati per gli inquilini, e serve anche mettere in campo strumenti di garanzia per gli affitti, cioè se noi vogliamo evitare che la rendita immobiliare diventi l'unico strumento in cui i proprietari credono, dobbiamo fare in modo che le istituzioni siano al fianco dei proprietari immobiliari. Per i consiglieri regionali veneziani del PD Veneto, Francesca Zottis e Jonathan Montanariello, la regione deve assumersi in pieno le proprie responsabilità, anche con il riconoscimento dello status di Venezia area disagiata, grimaldello per alzare il livello di tutela dei cittadini più in difficoltà. Erika Baldin del Movimento 5 Stelle ha ricordato invece come la maggioranza di centrodestra avesse bocciato in Consiglio regionale una sua mozione nella quale chiedeva di intervenire con il governo Meloni dopo la decisione di stop al rifinanziamento del fondo affitti. Doppia espulsione da parte delle forze dell'ordine a Mestre, che hanno rintracciato l'autore della raid nel condominio di Corso del Popolo della notte del 14 ottobre, il tunisino che aveva messo a soqquadro un locale di via 20 settembre. È stato fermato dalla polizia mentre spacciava all'ora di pranzo nei giardini di via Piave, lo straniero protagonista di un'irruzione in un condominio di Corso del Popolo la notte del 14 ottobre, quando in evidente stato di alterazione, dopo aver sfondato il portone d'ingresso, aveva suonato campanelli e battuto con pugni e calci le porte degli appartamenti. Con a carico numerosi precedenti per spaccio di stupefacenti ed irregolare sul territorio nazionale, è stato trasferito al CPR di Ponte Galera a Roma, dove rimarrà in attesa di essere rimpatriato nel suo paese d'origine. Un'altra espulsione riguarda un tunisino balzato agli onori delle cronache mestrine il 17 luglio, filmato mentre urlava, scaraventava a terra sedie e minacciava il titolare di un locale di via 20 settembre. Il giovane, con precedenti penali per furto, invasione di terreni, porto d'armi abusivo, lesioni e resistenza a pubblico ufficiale, era poi riuscito a scappare dal centro di permanenza dei rimpatri di Gradisca di Sonso. Rientrato a Mestre, è stato fermato nelle vicinanze della stazione da agenti della Polizia di Stato e della Guardia di Finanza. Vi mostriamo ora uno spettacolare video dei fotografi e giornalisti Lorenzo Porcile e Paolo Zaffaina che documenta quello che sta accadendo sul tetto di un edificio di via Torino, sempre a Mestre. È giallo su quello che sta accadendo sul tetto dell'ex centro servizi della Cassa di risparmio di Venezia, Intesa San Paolo, di via Torino, a Mestre, un immenso edificio di 37.000 metri quadrati, non più di proprietà dell'istituto bancario e da tempo in abbandono. E mentre il futuro è un'incognita, anche la Regione aveva mostrato interesse, il presente è fatto di degrado, con l'aggiunta che da alcune settimane, un po' alla volta, sta sparendo il rame che era stato utilizzato per la costruzione del tetto e di alcune colonne esterne. Grazie allo spettacolare video realizzato da Lorenzo Porcile e Paolo Zaffaina, la situazione è ben documentata ed è probabile che il rame sia rubato un po' alla volta senza che praticamente nessuno se ne accorga.
Parliamo adesso di controlli della Guardia Costiera perché è scattata l'operazione Calypso. Oltre 50 controlli hanno portato al sequestro di 11 tonnellate di prodotti ittici e a 21 sanzioni amministrative per un totale di circa 30.000 euro. È il bilancio dell'operazione Calypso a contrasto della pesca illegale e a controllo del commercio di prodotti ittici lungo l'intera filiera, che ha visto impegnati militari e motovedette della Guardia Costiera del Veneto, coordinate dal reparto operativo della Direzione Marittima di Venezia. Nel Rodigino è stato fermato un autoarticolato con 8 tonnellate e mezzo di sardine prive di etichettatura e indicazioni di tracciabilità. A Bolzano, in uno stabilimento all'Ingrosso, sono stati sequestrati 1.600 kg di prodotti ittici pronti per essere immessi sul mercato nazionale con il termine minimo di conservazione superato. In un motopeschereccio per la pesca delle vongole si è scoperto un pescaggio che superava di 400 kg la quantità consentita. Le ispezioni condotte a terra hanno riguardato anche gli esercizi di ristorazione, le pescherie e di supermercati. Su 9 ristoranti controllati sono state elevate 10 sanzioni amministrative con sequestro di 3 quintali di prodotti ittici. Il comitato Danni da Movida è pronto a intentare una class action contro il Comune di Venezia, e questo dopo che i tentativi di dialogo sulla regolamentazione dell'attività dei locali notturni pare essere arrivata a un punto morto. È possibile che venga promossa una class action contro il Comune? È possibile, ci stiamo arrivando. Saranno i nostri prossimi passi, visto che l'amministrazione non ci ascolta, visto che gli assessori non ci ascoltano, visto che le forze dell'ordine non rispondono, si passano la palla tra una forza dell'ordine e l'altra. Il comitato Danni da Movida è pronto a varcare il Rubicone e a dire le vie legali contro una vita notturna sempre più invadente a livello di decibel, ma ultimamente anche protagonista di fatti di violenza e di spaccio. Già al momento della fondazione il comitato aveva paventato l'ipotesi che, se al rispetto del riposo reclamato dai residenti non ci si fosse arrivati attraverso atti amministrativi del comune, la strada per tutelare le proprie richieste sarebbe stata necessariamente quella del tribunale. Il prossimo passo imminente è di costituirsi in associazione per dare più valore al nostro impegno, al nostro numero, e di conseguenza intraprendere la class action. Abbiamo già sentito 2 avvocati, probabilmente ne sentiremo anche un terzo, ma siamo quasi sicuri di recarci da uno di questi avvocati. Oltre che un albergo diffuso con una capacità ricettiva di 5.000 posti letto a chilometro quadrato, una densità che ha oramai superato la popolazione residente, Venezia è anche un locale diffuso con 1.500 tra bar e ristoranti, spesso muniti di plateatici che si espandono per ogni angolo disponibile. Ma chi è riuscito a rimanere a vivere a Venezia è lo zoccolo duro che non intende recedere. Ci sono precedenti in questo senso, vale a dire di gruppi di cittadini che hanno promosso una class action contro un'amministrazione comunale per questo motivo? A Brescia, assolutamente, che è quello che sembra che sia un po' più ricordato, e poi stanno uscendo in varie altre città, ho letto Torino, Padova, Bologna. Di campagna anti-influenzale non solo, parliamo dopo la pubblicità fra poco. Di nuovo in diretta i temi della sanità. È partita la campagna anti-influenzale sul territorio dell'ULSS 3 e a novembre arriva anche la campagna anti-Covid. 124.000 dosi per coprire il 56% degli ultra 65enni del territorio. È questo l'obiettivo dell'ULSS 3 Serenissima per il vaccino anti-influenzale. Degli elementi come un'influenza possono scatenare l'abbassamento delle difese e portare a un disequilibrio che viene tenuto in piedi con molta fatica dai farmaci. E allora questa è una cosa su cui non possiamo scherzare, ce l'ha insegnato il Covid. E di dosi nei magazzini ce ne sono già 119.000, ovvero quasi tutte. La distribuzione in corso in questi giorni, ha spiegato Francesca Capretta, referente vaccinale dell'ULSS 3, destinate come priorità alle case di riposo, ai medici di medicina generale e ai pediatri. I destinatari sono per primi i più anziani e i fragili con patologie ben specificate. Poi l'anti-influenzale verrà esteso a tutti gli altri, anche insieme ai vaccini anti-Covid che stanno arrivando a ospedali, case di riposo e farmacie.
Il quantitativo più importante di vaccini anti-Covid, 90.000 dosi, arriverà a fine ottobre, così potrà partire la campagna contemporanea di anti-influenzale e anti-Covid. Proponiamo queste due vaccinazioni, che sono due vaccinazioni assolutamente sicure, che abbiamo fatto molte volte, che possono essere fatte insieme senza dover accedere 2 volte ai servizi e che alla fine sono un bel investimento. E quindi facciamo un gesto intelligente, proteggiamoci. È un attimo, la vaccinazione è molto rapida, ne abbiamo fatte a migliaia, non ha assolutamente queste controindicazioni di cui si racconta e ti fa dormire qualche sonno un po' più sereno. Una curiosità: sono raddoppiate da 600 a 1500 le dosi antinfluenzali sotto forma di spray nasale per i bambini dai 2 ai 6 anni, che l'anno scorso hanno funzionato molto bene. Quanto al Covid, i ricoverati per questa patologia sono in totale una ventina tra tutti gli ospedali veneziani e i tamponi positivi, da oltre 100 al giorno, sono scesi ora attorno agli 80. Nostra intervista del nostro Lorenzo Maier all'ammiraglio Filippo Marini, nuovo comandante al porto di Venezia. Sviluppo e sostenibilità sono 2 aspetti fondamentali che possono e devono procedere insieme per la crescita del porto di Venezia e della portualità veneta. Lo garantisce l'ammiraglio Filippo Marini da qualche mese ormai sulla tolda di comando della Capitaneria di Porto di Venezia, nonché comandante della direzione marittima del Veneto. Il porto di Venezia, devo dire che professionalmente è un porto molto stimolante, perché lo definirei unico per caratteristiche in Italia. È un porto regolato, nel senso che ha una struttura quale il MOSE, una struttura molto importante che protegge la città e che nello stesso tempo deve in qualche modo essere integrata in quello che è il traffico commerciale del porto di Venezia. Noi abbiamo un porto grande, Marghera, dove approdano navi di tutti i tipi, chimichiere, gasiere, petroliere, navi da crociera. C'è l'imbarazzo della scelta e questo porto deve continuare a funzionare e nello stesso tempo deve essere alta l'attenzione ambientale. L'ammiraglio Marini ha ricevuto a Venezia un importante riconoscimento. È un premio che però io dedico all'intera Guardia Costiera italiana, al Corpo delle Capitanerie di Porto Guardia Costiera, che è un'eccellenza in Italia e di cui sono fiero di far parte. Come ha trovato Venezia come città? Guardi, Venezia la conoscevo già da turista e poi la conoscevo dal 2003 come studente, perché qui ho frequentato la scuola nostra della Marina in Arsenale. Devo dire che l'ho trovata sempre bella e sono felice di essere qui con la mia famiglia. E Venezia è una città che ti ospita, che ti abbraccia e devi amare. Da Venezia a Jesolo, dove è stata un successo la pedalata con il campione. Parata di stelle del ciclismo a Jesolo per la 10ª edizione di Pedalata col Campione, organizzata nell'ambito dello Jesolo Bike Festival. In centinaia hanno partecipato all'iniziativa accanto ad alcuni dei nomi più famosi delle 2 ruote. Sonny Colbrelli, primo italiano a vincere la Parigi-Roubaix dopo 20 anni, Davide Ballerini, Francesco Chicchi, Moreno Moser e Paola Pezzo. Ospiti anche della serata che ha preceduto l'evento, come Vincenzo Nibali, tra i pochissimi ad avere vinto tutti e 3 i grandi giri, la Vuelta a Spagna, il Giro d'Italia e il Tour de France. È una grandissima festa di fine stagione, c'è qui un Peter Sagan che chiuderà la sua stagione ed è bello anche essere qui a festeggiare un po' con lui la sua carriera. Ospite d'onore della pedalata col campione Peter Sagan, primo corridore della storia a conquistare 3 campionati del mondo su strada consecutivi. In carriera ha collezionato 120 vittorie prima di ritirarsi dal professionismo per puntare alla mountain bike. Sempre mi fa piacere e sono molto contento anche di essere invitato a questa festa qua, evento. Sì, domani facciamo la pedalata con tifosi, con amici, ci sono tanti altri corridori che si sono già anche ritirati e va bene, vediamo. Guardo avanti che sì, mi piacerebbe fare queste uscite. Soddisfatto l'organizzatore dello Jesolo Bike Festival, che nota soprattutto la grande crescita di interesse verso questo sport.
Questa è un'avventura nuova perché abbiamo rilanciato con altre iniziative. La Grave che è andata a buon fine oggi, abbiamo visto numerosi partenti, abbiamo organizzato un villaggio con un'esposizione di bici storiche, abbiamo fatto correre anche i giovanissimi. Abbiamo visto che c'è molto interesse e la riuscita, per la riuscita posso essere solo contento. Da Venezia e dal veneziano è tutto anche per questa edizione, vi lascio al meteo, buona serata. Goditi il caldo delle migliori marche di stufe e caminetti. Tu scegli, noi pensiamo a tutto il resto. Meneghel, a Roncade, Treviso. Benvenuti al meteo. Una perturbazione atlantica si avvicina all'Italia, tempo dunque via via più variabile. Vediamo insieme il dettaglio di mercoledì 18 ottobre. Sul Veneto sarà asciutto con inizialmente qualche schiarita ma con crescenti annuvolamenti nel corso della giornata. Possibili precipitazioni poi verso sera e nella notte. Temperature con lievi e locali variazioni, minime sui 6-11 gradi, massime comprese tra 14 e 16 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche in questo caso avremo poche novità, più sole al mattino, col passare delle ore cielo coperto e grigio. Temperature minime tra 7 e 10 gradi, massime sui 16-20 gradi all'incirca. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove sarà piuttosto nuvoloso con possibili deboli piogge anche in questo caso a partire dalla sera. Temperature minime intorno agli 8 gradi, massime sui 16-19 all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro un buon proseguimento in nostra compagnia. Goditi il caldo delle migliori marche di stufe e caminetti. Tu scegli, noi pensiamo a tutto il resto. Meneghel, a Roncade, Treviso.